Musica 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 Duro con el artista Con liecio de Vai, con liecio de nuestra eine Musica Es какое bolts Lo che tanto è come salto, mandare camminando, valiente! Danno al frente, valiente al frente Echola la pietra, qui? Andate? Andate? Dele echar a te voliente, dobbiamo? Buono! Andate? Andate? Calinando, valiente, calinando, scrie! Duro con el valiente! Con la gente che le sabe enseñar e dibujar a que lo de los remedios l'artista Grazie a tutti. Grazie a tutti.